ciao bambini buongiorno e buona domenica oggi vi leggerò la storia della buonanotte magari la potete riascoltare stasera e sapete perché della buonanotte perché parla della luna è una storia molto bella adesso ve la racconto ed è questa qua voglio prendere la luna che meraviglia esclamò talpino uscendo dalla sua tana cosa sarà mai la luna brillava alta nel cielo sembrava un disco d'argento talpino pensò che era la cosa più bella che avesse mai visto non so cos'è ma devo averla salterò in alto e la tirerò giù talpino era così intento a saltare che non si accorse che con i suoi balzi aveva svegliato coniglietto ehi disse coniglietto che cosa stai combinando non vedi sto cercando di prendere quella cosa che brilla lassù intendi dire la luna domandò coniglietto ah è così che si chiama esclamò talpino non ce la farai mai disse coniglietto non è così vicina come sembra ma talpino non voleva rinunciare prenderò un bastone e la tirerò giù così cercò un bastone lungo lungo e lo puntò verso la luna e mentre cercava di prenderla scivolò sul letto di foglie di porco spino talpino brontolò porco spino che cosa succede sto cercando di prendere la luna non ce la farai mai disse porco spino non è così vicina come sembra ma talpino non voleva rinunciare cercherò qualcosa per colpirla e farla cadere giù pensò trovò delle ghiande e cominciò a scagliarle verso la luna plink plonk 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 ai esclamò con scoiattolo talpino sei diventato matto sto cercando di prendere la luna rispose talpino non ce la farai mai disse scoiattolo non è così vicina come sembra ma talpino voleva tanto e non avrebbe rinunciato è vero la luna è lontana ma io mi arrampicherò su un albero e la tirerò giù talpino non era mai salito su un albero era difficile lassù aveva paura finché vide la luna sdraiata dietro alle foglie allora alzò le braccia ma proprio mentre credeva di averla presa scivolò giù boom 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 splash finì in una pozzanghera accipicchia pensò ce l'avevo quasi fatta poi notò una cosa che galleggiava nella pozzanghera la luna era pallida e increspata ma la riconobbe al volo la luna sussurrò deve essere caduta con me si spiegò per prenderla ma non appena la toccò la luna si fece in mille pezzi e svanì talpino si sedette nella pozzanghera e si mise a piangere talpino stai bene? gli chiese coniglietto io sto bene rispose talpino ma la luna no l'ho tirata giù e l'ho rotta ed era così bella e non la rivedrò mai più povero talpino oh talpino disse coniglietto non puoi aver preso la luna non puoi neanche averla rotta aggiunse porcospino e di sicuro la rivedrai disse scoiattolo guarda su nel cielo la luna stava spuntando da una nuvola oh esclamò talpino è più bella che mai talpino coniglietto porcospino e scoiattolo si alzarono e insieme contemplarono la luna è bellissima disse coniglietto meravigliosa disse porcospino davvero splendida disse scoiattolo si disse coniglietto ma non è così vicina come sembra la luna beh allora buona favola della buonanotte per questa sera ciao bambini e ricordatevi una cosa da da meli vi pensa buona domenica buona domenica la la